furgoni, fiaroni, figure passeranti, posto sullo sfondo di una primavera appena sbocciata. Beato chi comprende e canta i cantici della scrittura. L'amore nella sua donazione, dalla reciproca appartenenza dei due innamorati, è il cuore del poema. Un amore insaziabile come la morte, capace di superare ogni ostacolo, ogni contrasto, ogni incombente notturna separazione. È l'amore di una coppia giovane e felice, che incarna l'eterno sbocciare dell'amore tra ogni uomo e ogni donna. Amore che trasfigura anche l'eros e la corporità in grande purezza interiore. È qui Dio stesso che parla con le parole degli innamorati. Il punto di partenza è terrestre e umano, ma questo amore vigoroso, concreto, passionale e puro è la rappresentazione di ogni amore e rimanda di sua natura all'amore supremo tra divinità e creatura. E come contrappuntando un canto d'amore con un nostro motteggiare d'amore, la nostra voce dall'ombra eleverà ed offrirà come dono all'amato quel dono che sa offrire, la nostra poesia, la nostra musica. Poesia e musica dell'oggi, ma poesia e musica d'amore, perciò proiettate nell'eternità del sempre. Vanno le mie note cantando laudi alla terra e al sole. A voi, fiori, che della bellezza portate il nome, alle creature dipinte dalla luna le stelle, alle trepide mani e vaghe che sole intrecciano sul foglio la parola, ai monti, ai prati, alle sperdute valli e all'acqua che ogni cosa irrora, all'anima che di tutti è il fiore, all'unico sogno che sboccia una volta sola e reca l'amore. Io sono
sono Bruno. Ma preziosa, figlio di Gerusalemme. Come le tende di pietà, come le cortine di salvo. Non fissate che sulla mia pelle è reso scura. È il sole che mi ha abbronzata. I figli di mia madre si sono adirati con me. Mi hanno messa a guardia delle vigne. Anche mia, la mia, non la custodita. Dimmi, dimmi, oh amato dell'anima mia, dove lascio in Grecia? Dove lo fai riposare a mezzogiorno, perché io non sia come una che si vela in vista dei greci dei tuoi compagni? Se non lo sai, segui le orme dei greci e pascola le tue caprette presso le tende dei pastori. Oh mia Angelica, belle sono le tue guance tra gli orecchini e il tuo collo tra le perle. Noi faremo per te orecchini d'oro con intarsi d'argento. Mentre il re nel suo recinto, il mio nardo infonde il suo profumo, un sacchetto di mirra e perfumiona per non tanti miei simili, un grappolo di cipro e per me il mio amato. Quanto sei bella, amica mia, quanto sei bella, i tuoi occhi sono colombe. Quanto sei bello, mio amato, anzi incantevole. Anche il nostro giacinto è lussureggiante. I cedri sono le travi della nostra casa, i cipressi sono il nostro soffitto e io sono un narciso di sale, un giglio delle valli. Come un giglio tra i rovi, così è la mia amica tra le giovani. Come un nero tra le piante selvagge, così è il mio amato tra i giovani. Alla sua ombra io anelo di sedermi, e il suo frutto è dolce al mio palato. Ecco, mi ha condotto nella casa del vino, e la sua armata contro di me è l'amore. Oh, rinnigolitemi con focacce d'uva, ristoratemi con mele, sono malata d'amore io. Sento la sua mano sinistra sotto il mio capo, e la sua destra le mie braccia. Però vi scongiuro, figli di Gerusalemme, non svegliate, non risvegliate l'amore, finché non lo desidero. I ragazzi che si amano si baciano in piedi contro le porte della notte, e i passanti che passano e li segnano a dito. Ma i ragazzi che si amano
ho un cucciolo di cervi. Eccolo, e c'è dietro al nostro nido. Guarda per le finestre, spia fra i cancelli. Il mio amato parla e mi dice: alzati, amica mia, mia bella, e vieni. Ecco, l'inverno è passato. Cessata è la pioggia. Se n'è andata. Riappaiono i fiori sulla terra. È giunto il tempo del canto della potatura e la voce della tortora si ode nella nostra terra. Il fico emette le sue gemme e le viti in fiore esalano il suo profumo. Alzati, amica mia, mia bella, e vieni. Oh mia colomba che stai negli intagli della roccia, negli anfratti dei dirupi, fammi vedere il tuo viso. Udire la tua voce è dolce, incantevole è il tuo viso. Il mio amato è mio, e io sono suo. Egli pasco nel greggio e fai giro, prima che soffi la brezza del giorno e le ombre bucano. Ritorni, mio amato, simile a gazzella o al cucciolo di cervi, lì sulle montagne. E meraviglie, venti e maree, lontano già si è ritirato il mare, e tu come alga dolcemente accarezzata dal vento, nella sabbia del tuo letto sospiri sognando. Visioni e meraviglie, venti e maree, lontano già si è attivato il mare, ma nei tuoi occhi socchiusi due pupille e piccole onde sono rimaste. Visioni e meraviglie, venti e maree, due piccole onde per navigare. Sul mio letto, lungo la notte, ho cercato colui che il mio cuore ama. L'ho cercato e non l'ho trovato. Mi alzerò dunque, percorrerò la città, per le strade e per le piazze cercherò colui che il mio cuore ama. L'ho cercato, non l'ho trovato, ma l'ho incontrato alle sentinelle, quelle che fanno la ronda per la città. Avete visto colui che il mio cuore ama? Le avevo appena oltrepassate quando... Ho ritrovato colui che il mio cuore ama. L'ho afferrato e non l'ho più lasciato, finché non l'ho condotto nella casa di mia madre, nella stanza di colei che mi ha preceduto. Ed ora, vi scongiuro, figlie di Gerusalemme, non svegliate, non risvegliate, finché non lo desideri. Sono andato al mercato
comprato dei fiori per te, amore mio. Sono andato al mercato dei lottani e ho comprato catene, pesanti catene, per te, amore mio. Poi sono andato al mercato degli schiavi e ti ho cercata, ma senza trovarti, amore mio. Che cos'è che sale dal deserto come colonna di fumo fra la fragranza della mirra e dell'incenso e di ogni aroma di profumiere? È la lettiga del mio re. 60 prodi ne fanno scorrere, tra i più forti di Israele. Tutti maneggiano la spada e sono esperti nella guerra. Ognuno cinge la spada al fianco contro le insidie della notte. Un baldacchino si è fatto il re, con legno di alberi del Libano. Ne ha fatto le colonne d'argento e una spandiera d'oro, il seggio in porpora, e l'inverno è invarsiato con amore dalle figlie di Gerusalemme. Uscite, figlie di Sion, contemplate il mio re, adorno della corona con cui sua madre l'ha incoronato nel giorno del suo sposalizio, nel giorno della gioia del suo cuore. Quanto sei bella, amica mia, quanto sei bella. I tuoi occhi sono colombe attraverso il tuo velo. I tuoi capelli sono come un gregge che scende dalla montagna e i tuoi denti sono come pecore posate che salgono dal bagno. Le tue labbra sono come un nastro scarlatto e il tuo parlare è incantevole, come uno spicchio di melagrana e la tua guancia attraverso il tuo velo. Il tuo collo è come la torre di Davide, costruita per trofeo. 1000 scudi vi sono appesi, tutte armature di guerrieri. I tuoi seni sono come due caprioli, gemelli di gazzella che pascolano tra i gigli. Prima che soffi la brezza del giorno e le ombre fuggano, salirò sul monte della mirra e sul colle dell'incenso. Da bella sei tu, amica mia. E nessuna macchia è in te. Vieni, sposa, vieni. Mi hai ferito il cuore, sorella mia, sposa mia, mi hai ferito il cuore con uno solo dei tuoi sguardi, con una sola gemma della tua collana. Quanto sono soavi le tue carezze, sorella mia, sposa mia, quanto più inebrianti del vino le tue carezze. Il profumo dei tuoi unguenti è più soave di tutti gli aromi. Nettare stillano le tue labbra, oh sposa. Miele e latte sono sotto la tua lingua, la fragranza delle tue vesti è come la fragranza del Libano. Un giardino chiuso, tu sei, sorella mia, sposa mia, un giardino chiuso, una fonte sigillata. I tuoi germogli sono un paradiso di melagrane con i frutti più squisiti, cipro e nardi, nardo e zafferano, cannella e cinnamomo, con ogni albero di incenso, di mirra, di aloe, con tutti i più preziosi aromi, fontana che errora i giardini, pozzo di acque vive. Destati, Aquilone, entra, astro, soffia sul mio giardino, stillino i suoi aromi. Entri, mio amato, nel suo giardino e ne mangi.
frutti più squisiti. Sono entrato nel mio giardino, sorella mia, sposa mia. Ho raccolto la mia mirra e il mio balsamo, ho mangiato il mio favo, il mio miele, ho bevuto il mio vino. Mia colomba, mia perfetta,
perché il mio capo è pieno di rugiada, i miei riccioli di gocce della notte. Mi sono già levata la tunica, come indossarla di nuovo? Ho lavato i miei piedi, perché sporcarli di nuovo? Il mio amato ha spinto la sua mano nella serratura e le mie viscere si sono commosse per lui. Mi sono alzata per aprire al mio amato. Le mie mani si sono impregnate di mirra e le mie dita di mirra liquida sulla maniglia del piedistello. Ho aperto allora il mio amato, ma il mio amato era scomparso. Era fuggito. La mia anima venne meno al suo parlare. L'ho cercato, ma non l'ho trovato. L'ho chiamato, ma non mi ha risposto. Mi hanno incontrato le sentinelle, quelle che fanno la ronda per la città. Mi hanno percossa, ferita. Mi hanno tolto il mantello, sentinelle della mia. Vi scongiuro, figli di Gerusalemme, se troverete il mio amato, che cosa vi direte? Che sono malata d'amore io. In che cosa il tuo amato è migliore di ogni altro amato? In che cosa il tuo amato è migliore di ogni altro amato, poiché tu ci scongiuri così? Il mio amato è bianco, è rosso, non si riconosce tra di essi. Il suo capo è oro, oro puro, i suoi riccioli sono grappoli di palma, neri come il corvo. I suoi occhi sono come colombe su rivoli d'acqua. I suoi denti davanti nell'acqua si posano in una perfetta incastonatura. Le sue guance sono come aiuoli di balsamo, scrigni di erbe aromatiche. E le sue labbra sono cinque, stillano mirra liquida. Le sue mani sono anelli d'oro, tempestati di gemme di Tarsis. Il suo ventre è avorio delicato, incrustato di zaffiri. Le sue gambe sono colonne d'alabastro che poggiano su vasi d'oro puro. Il suo aspetto è come il Libano, maestoso come i cedri. Il suo palato è la dolcezza stessa. Ed è lì, egli è tutta una delizia. Questo è il mio amato. Questo è il mio amico, o figlio di Gerusalemme. Dov'è andato il tuo amato? Dove si è diretto il tuo amato, perché noi lo possiamo cercare con te? Non lo so. Non lo so io. Ma ecco, il mio amato. Sì, lui era solo sceso nel suo giardino, tra le aiuole di balsamo, a pascolare nei giardini e a cogliere i cigli per me. Ma sì, sì, io sono del mio amato e il mio amato è mio. Ricordati, Barbara, pioveva senza tregua quel giorno su Brest, e tu camminavi sorridente, raggiante, rapita, rondante sotto la pioggia. Ricordati, Barbara, pioveva senza tregua su Brest, e tu incontrata in Rue de Siam, tu sorridevi e sorridevi e sorridevo anch'io. Ricordati, Barbara, tu che io non conoscevo, tu che non mi conoscevi, ricordati. Ricordati comunque di quel giorno, non dimenticare. Un uomo si riparava sotto un portico e ha gridato il tuo nome, Barbara. E tu sei corso incontro a lui sotto la pioggia, grondante, rapita, raggiante, gettandoti tra le sue braccia. Ricordati di questo, Barbara. E non volermene se ti do del tu. Io do del tu a tutti quelli che amo, anche se non li ho visti che è una sola volta.
l'arsenale sul battello tuo figlio. Oh, Barbara, che follia la guerra! E cosa sei diventata adesso? Sotto questa pioggia di ferro, di fuoco, acciaio, sangue, e lui che ti stringeva fra le braccia, amorosamente, e forse morto, disperso, o invece vive ancora? Oh, Barbara, piove senza tregua su Brest, come pioveva prima, ma non è più così, è tutto si è guastato, è una pioggia di morte desolata e crudele, non è nemmeno più bufera di ferro, acciaio, sangue, ma solamente nuvole che crepano come cani che spariscono seguendo la corrente su Brest e scappano lontano, imputridire, lontano, lontano su Brest, dove non c'è più niente. Sei bella, amica mia, graziosa, stupenda come un esercito a vessilli spiegati. Distogli da me i tuoi occhi, perché essi mi sconvolgono. 60 sono le regine, 80 le concubine, e innumerevoli le fanciulle, ma una sola è la mia colomba, la mia perfetta. A vederla le fanciulle la proclamano felice, le regine e le concubine ne fanno le lodi. Chi è costei che s'affaccia come l'aurora, bella come la luna, splendente come il sole, stupenda come un esercito a vessilli spiegati? Nel giardino dei noci io sono sceso per vedere i germogli del torrente, per vedere le gemme della vita. E se sono fioriti i melograni, allora più non compresi. L'anima mia s'assopì. Come sono belli i tuoi piedi nei sandali, oh figlia di principe. Le curve dei tuoi fianchi sono come monili, capolavoro di mani d'artista. Il tuo ombelico ha una coppa rotonda, dove non manca mai vino aromatico. Il tuo ventre è un mucchio di grano contornato di gigli. I tuoi seni somigliano a due caprioli gemelli di gazzella e il tuo collo è come una torre d'avorio. Il tuo capo si erge su di te come il Carmelo e le chiome del tuo capo sono come la porpora. Un re è rimasto impigliato nelle loro ondulazioni. Quanto sei bella, quanto sei incantevole, oh amore, figlia di delizie. La tua statura assomiglia alla palma e i tuoi seni ai grappoli, e mi sono detto, voglio salire sulla palma e afferrarmi i rami più alti. Mi siano i tuoi seni come i grappoli della vite, e il profumo del tuo respiro come quello dei cedri, e il tuo palato come ottimo vino che scende dritto alla mia bocca e fluisce sulle labbra e sui denti. Del mio desiderio, nel più profondo del mio.
mio tormento, nelle menzogne dell'avvenire, nelle sciocchezze del giuramento. Voglio liberarla, voglio che sia libera, e anche di dimenticarmi, e anche di lasciarmi, e anche di tornare e di amarmi ancora, o di amare un altro, se un giorno le va a genio. E se resto solo e lei sarà andata via, io serverò soltanto, serverò tuttavia nel cavo delle mani fino alle mie ultime ore la dolcezza del suo seno.
tenuta lei sola, pareva sorridere. E subito mi piacque moltissimo. Ma subito m'accorsi che era mia moglie e ne fui felice. Chi è costei che sale dal deserto appoggiata al suo amato? Sotto il nero ti ho svegliato, là dove ti ha concepito tua madre, là dove ha concepito e generato te. Poglimi come sigillo sul tuo cuore, come sigillo sul tuo braccio, perché è insaziabile come la morte e l'amore, insaziato come gli inferi e l'ardore. Le sue vampe sono vampe di fuoco, le sue fiamme, fiamme del Signore. Le molte acque non possono spegnere, né i fiumi travolgere. Se un uomo offrisse tutte le ricchezze della sua casa in cambio dell'amore, sarebbe sicuramente disprezzato. Sorgi improvviso, tendici la mano.